Esercizio del tabellone. Questo è un esercizio a cui tengo particolarmente perché è davvero completo, in quanto comprende tutte le fasi della funzione di presa e di manipolazione. Infatti il paziente, per andare a riconoscere attraverso lo scorrimento del proprio dito sul bordo delle diverse figure che proporremo, dovrà innanzitutto svolgere la funzione di raggiungimento sull'oggetto, di approccio all'oggetto e di manipolazione dell'oggetto. Quindi è un esercizio che coinvolge innanzitutto tutte le parti del corpo relative a questa funzione e tutte le informazioni necessarie per poter svolgere questo compito. Per quanto riguarda il posizionamento e la presa, qui dobbiamo fare delle precisazioni. Allora, il paziente si trova seduto sulla sedia canonica di fronte ad una scrivania, ad un tavolo, e di fronte al tavolo, sul tavolo, posizioneremo il nostro piano inclinabile per il recupero della presa. Per quanto riguarda la presa del terapista, dovremo comportarci in questo modo che vi mostro adesso. Con la vostra mano sinistra sosterrete la mano del paziente attraverso il polso, quindi prendendo i bordi del polso in questo modo. La mano si presenterà in una posizione facilitante per poter essere presa da noi. Infatti, con le dita rivolte verso il basso avremo meno difficoltà a sostenere la mano senza che essa produca delle reazioni di radiazione e di stiramento. Quindi con la nostra mano destra andremo a sostenere il polpastrello del dito indice in questo modo, con il nostro bordo laterale della mano. Le altre dita andranno a chiudere le restanti dita medio, anulare e mignolo del paziente verso il palmo, mentre il pollice verrà sostenuto dal nostro medio. Ve la faccio rivedere. Entriamo lateralmente, sosteniamo l'indice che andrà poi a contatto con il bordo della figura, chiudiamo le dita, sosteniamo il pollice perché spesso è sede di questo schema elementare di chiusura del pollice verso il palmo, lo sosteniamo, poi la nostra mano sotto, una volta presa la mano del paziente, andrà ad aprirsi a ventaglio in questo modo, proprio per dare sostegno a tutta la mano, per avere in pugno la situazione. Quindi sosteniamo l'indice, chiudiamo le dita, sosteniamo il pollice, apriamo a ventaglio e il nostro pollice va a dare un sostegno ulteriore sulla parte anteriore della mano. In questo momento poi la mano sinistra, la nostra, andrà a posizionarsi sotto il gomito del paziente e in questo momento avremo in mano tutto l'arto superiore del paziente e saremo pronti per proporre il movimento di scorrimento sulla figura. Benissimo. Per quanto riguarda l'attrezzatura, abbiamo bisogno del piano inclinabile per il recupero della presa, che è composto in questo modo da un piano che ha 9 posizioni. Vedremo poi a cosa ci servirà avere diverse posizioni nello spazio dove poter applicare le nostre figure. Il piano ha anche la possibilità di poter essere inclinato in diversi piani dello spazio. Ora, questo tipo di attrezzatura è riproducibile in casa. Se avete un pochino di dimestichezza con i lavori di bricolage o in legno, potete tranquillamente riprodurlo in casa, avendo cura però le figure di farle in maniera precisa anche con gli spigoli, per dare un'informazione più chiara ed attendibile al paziente. Se volete invece trovarne di già pronti, potete visitare il sito dove avete visto la videoguida.
Primo livello di calibrazione per l'esercizio del tabellone. In questo primo livello le figure da dover riconoscere saranno semplicemente due, probabilmente le più diverse tra di loro, il triangolo e il cerchio, in quanto le direzioni e gli spigoli differiscono tra di loro in maniera sostanziale. Posizioneremo le figure davanti in modo tale che il paziente possa vederle e pensare a quali possano essere poi le differenze che dovrà percepire attraverso il suo polpastrello, e gli diremo di dover riconoscere tra queste due. Allora, adesso ti metto una di queste due figure su questa casella, questa centrale, va bene? Okay. Poi ti faccio scorrere il dito sul perimetro della figura e mi dovrai dire semplicemente se si tratta del triangolo o del cerchio. Va bene. Va bene? Allora, la mano si trova sulla coscia ed è la posizione di partenza. Effettuiamo la presa che vi ho mostrato in precedenza. Posizioniamo la figura. Non mi aiutare, ti muovo io il braccio. Contatto e procediamo. E stop. Togliete la figura senza fare rumori rivelatori. Allora, qual era? Il cerchio. Era il cerchio, esattamente. In presenza di disturbi del linguaggio il paziente si sarà limitato all'indicazione della figura. Un altro dettaglio importante che vorrei sottolineare è quello del movimento da dover effettuare con il braccio. Il tabellone si trova ad una distanza tale che il paziente si troverà con il braccio più o meno disteso. Questo farà sì che il movimento verrà a carico della spalla, principalmente della spalla. Quindi attenzione a non fare movimenti combinati tra gomito e poi spalla, perché dobbiamo in questa situazione aiutare il paziente a costruire informazioni attraverso una sola parte del suo corpo, in questo caso la spalla. Benissimo, proviamo a farne un altro. Contatto. E stop. Che figura era? Il cerchio. Il cerchio, benissimo. Quando c'è la possibilità di comunicare potete tranquillamente evitare di riportare la figura alla sua posizione originaria. E ricordatevi che l'esecuzione termina nel momento in cui riportiamo la mano sulla coscia ben adattata. Secondo livello di calibrazione per l'esercizio del tabellone. In questo secondo livello andiamo ad aumentare le variabili in gioco e quindi lavoriamo ancora nel mondo delle figure geometriche che ci permettono di offrire delle differenze di tipo spaziale che fanno riferimento alle direzioni del movimento, molto importante per il recupero della funzione di presa. Come vi dicevo, per gli altri esercizi è difficile pensare di poter recuperare il movimento del nostro arto superiore nelle diverse direzioni se non siamo in grado di poterne percepire realmente il conseguimento di queste diverse direzioni. Benissimo, adesso abbiamo molte più figure, va bene? Senti, te la metto sempre qui alla posizione centrale. Ok. Attenzione, occhi chiusi.
e stop. Mi sai dire che figura era? Il quadrato. Il quadrato. No, non era il quadrato. Però ti voglio far sentire il quadrato, così almeno ti rendi conto delle differenze. Allora, in questo caso di errore, proponiamo il quadrato al paziente, contatto e via. E stop. Sentito qualche differenza rispetto a prima? Sì. E allora prima che cosa poteva essere? Questo, il rettangolo. Il rettangolo, molto bene, esatto. Considerate che la parte più informativa del nostro dito è l'apice del polpastrello, quindi tenete a mente che sarà proprio questa parte a dover entrare a contatto con il bordo della figura. Non andate lateralmente e non utilizzate l'unghia in questo modo, cercate di mantenere sempre il contatto con quella parte più informativa del polpastrello.